Fascia! Fascia! Che ci fai? Fascia! Fascia! Chi è che deve fasciare? Delle fighe? No, il cadavere del nuovo governo Salvini Di Maio. Eh? Popcorn? No, grazie. Ci mastico, mi esce la mandibola. Anche se non mastico. Sento già l'odore del nuovo governo ridotto a una carcassa putrefatta. Che invidia. Cosa? Invidi Di Maio e Salvini? No, invidio te che riesci a dire sarcassa putrefatta. Carcassa putrefatta. Sarcassa lo so! Zitto, ci sentono. È fatta. Che cosa? Tu facevi shh, shh, e io... No, sveglia, Silvio. Silvio, ciao, sveglia. Sono Silvio. La sua chiamata verrà gestita in Romania. Ascensore benevolo. Guarda là, sta passando qualcosa. È un cadavere, forse. Sì, ma è quello della Meloni. Ah, roba piccola, sì, non ti sazia. Roba piccola. Io voglio spopolare, voglio spalpare Di Maio e spopolare. Passa, Di Maio, vabbè, passa. Dai, Matteo, diamogli tempo, qualche leggina facciamogliela fare, così poi il governo va a puttane e ci vediamo tutti là. Sì, hai ragione. Dobbiamo fargli fare qualche regina del cavolo. Tipo il conflitto di interessi. Sei scemo! E vuoi rovinare? Mi sei scemo! Piuttosto una regina nuova o le nomine. Ecco, sì, le nomine. Magari la Rai. Ma sei scemo? Ma mi vuoi rovinare? Ci ho messo 3 anni a piacere in Rai tutta la Leopolda. Guarda là! Guarda là! Guarda là! Guarda là! Quanti cavaderi! Cagevoli! Canederli, cadaveri, cadaveri, sono quelli di Liberi Uguali, ma tanto quelli non sono mai stati vivi. Silvio, Silvio, Silvio! Ma l'ho mandato l'assegno, Veronica, l'ho mandato giovedì, tutti i giovedì lo mando. Scusa Silvio, come si fa a fare l'opposizione benevola? Cioè uno fa finta di essere contro invece a favore, come si fa? Come ho fatto con te, Matteo. Non ti ricordi? No. È facile. L'ho fatto per 1000 giorni. Mm? Quando si vota qualcosa che può far cadere il governo, sì, fai così. 3, 4. No, Silvio, dai, non dormire. Basta, svegliati, Silvio. No, no, era per spiegare. Shhh. Rifatta. Ancora. Sì, sei tu che fai. Shhh. Oh, ancora un po' ce n'avevo. Ti prego, Silvio, parlami. Resta con me, un po' di lucidità, ti prego. Noi ci dobbiamo riprendere il paese, Silvio. Sì, hai ragione, Matteo. Matteo, lo sai che tu sei il mio erede ideale? Sì, lo so, l'ha detto anche la Zanicchi. Te lo giuro, il giorno che io muoio... No, dai, sta frase finiscila che è importante, ti prego. Dai, Silvio. Seguendo una liberuna. No, Silvio, stavi dicendo un'altra cosa, Silvio! Sì, dicevo, quando io morirò, sì, ti giuro che tu diventerai l'unico leader, sì, di... Sì. 3, 4. Grazie, Silvio. Quando muori tu, io eredito tutta Forza Italia. E allora diamo un aiutino al tuo desiderio, né? Dormi, bel bambino, ci pensa il tuo dentino. Dormi, bel bambino, ci pensa il tuo... Oh, guarda, un cadavere. dai, dai, continuate a dire che Silvio è rincoglionito. Oh, l'ho rifatta.